gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen vergine maria madre di gesù fateci santi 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 vergine maria madre Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. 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 Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. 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 Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. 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 Vergine Maria. Vergine Maria. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Vergine Maria. Madre di Gesù Fateci Santi. Sia fatta. Lodata ed in eterno esaltata la giustissima. Altissima ed amabilissima volontà di Dio. In tutte le cose. In tutte le cose. Dianners in tutti.